Guardate ragazzi, è mia casa, guarda quanto è rimasto così bello, adesso farò scambito un pochino. Ora prendiamo questo, ora facciamo scivolo acqua, facciamo scivolo acqua, facciamo scivolo acqua, vediamo un blocco di piscina, prendiamo questo, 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 il blocco, un pochino di cose 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 6 6 non lo sbagliare se non possiamo ora si vivicino sentite siamo così e se la nilla sono schiaffo stascio piangere aspetta troppo piccolo così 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 ho fatto adesso si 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 mi si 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 sa no cheg non ho sbagliato andiamo andiamo ecco fatto no ho sbagliato no ho sbagliato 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 e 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